Dichiaro aperta la 72esima seduta del Consiglio regionale, seduta celebrativa del 50° anniversario dell'insediamento del Consiglio regionale. Signor Presidente della Corte Costituzionale, signora Presidente della Regione, autorità, gentili Presidenti della Regione Istriana e della Regione Litoranea Montana della Repubblica di Croazia, colleghi Presidenti dei Consigli regionali della Regione Autonoma Valle d'Aosta e della Regione Autonoma Trentino Alto Adige, colleghi consiglieri di ieri e di oggi, signore e signore e cari studenti. Grazie per aver accolto l'invito ad essere qui oggi per celebrare i 50 anni del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia. Do lettura del messaggio del Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano. Il Presidente della Repubblica rivolge un cordiale partecipe saluto a lei Presidente, ai membri del Consiglio regionale, alle autorità e a tutti i cittadini intervenuti alla celebrazione del 50° anniversario dell'insediamento del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia. Le comunità della vostra regione sono state particolarmente segnate dalla lunga stagione dell'emigrazione e dagli esiti dell'ultimo conflitto mondiale, che ha portato una dolorosa divisione nel territorio ed ha ritardato la stessa definizione dell'autonomia speciale. Grazie ad essa e all'impegno delle popolazioni della regione è stato possibile superare le tragedie e le difficoltà del passato e instaurare un dialogo costruttivo e una felice convivenza tra le diverse comunità etniche e linguistiche. Ai saluti più calorosi il Presidente Napolitano unisce sentiti auguri per il pieno successo della celebrazione di una così significativa ricorrenza. Donato Marra, Segretario Generale della Presidenza della Repubblica. Alle ore 12:20 del 26 maggio 1964 il Presidente del Consiglio Doro De Rinaldini nel suo discorso di insediamento affermava: «Ricordiamoci di essere degli uomini, ciascuno con qualche pregio e qualche difetto. Rispettiamoci reciprocamente per la stessa dignità che insita nella personalità di ciascun uomo. Non dimentichiamo che se qui ci troviamo riuniti siamo tutti indistintamente la risultanza della volontà politica espressa dai concittadini della nostra regione. Ed è per il bene di questi nostri concittadini che dobbiamo lavorare. Vada da questo consesso il saluto più sincero e commosso a tutto il popolo del Friuli Venezia Giulia, per il quale dobbiamo lavorare intensamente, coscientemente, responsabilmente, con rispetto alle sue tradizioni e alle sue fatiche. E vada anche un particolare saluto ai friulani, agli isontini, ai triestini, sparsi per tutto il mondo ma vicini al nostro cuore. Doveroso rispetto noi dobbiamo a tutti indistintamente i cittadini, anche nella diversità della lingua, ad ogni cittadino della nostra patria comune, l'Italia. Iniziava così un viaggio lungo i 50 anni della nostra storia, un viaggio che però nasceva da molto lontano, da Aquileia Romana, qui oggi raffigurata dal mosaico offertoci dalla scuola mosaicisti di Spilimbergo, che potete ammirare qui nello spazio antistante il banco della Giunta, e poi dal patriarcato di Aquileia, matrice di popoli e nazioni, proiettatosi oltre i confini ed antesignano della dimensione europea ed internazionale di queste terre, senza dimenticare quel forte momento di risposta alle istanze autonomistiche rappresentate dal Parlamento del Friuli. 50 anni che hanno visto il Consiglio regionale e le giunte via via succedutesi, ad iniziare da quella guidata da Alfredo Berzanti, affrontare i problemi veri con impegno, lungimiranza, passione, senso di responsabilità, spirito riformatore, senso della comunità, mentre si vivevano ancora le profonde tragedie della Seconda Guerra Mondiale lungo questo confine orientale della Venezia Giulia, con laceranti divisioni, poi nel tempo ricomposte grazie soprattutto allo spirito europeista che via via si stava formando.
Senza quel particolare impegno non sarebbe stato possibile negli anni 60 creare gli strumenti che avrebbero tolto questa regione da situazioni di forte disagio economico e sociale ed in alcune aree di arretratezza, per farla poi diventare una delle regioni più avanzate in campo nazionale ed europeo, con il concorso fondamentale ed unitario del mondo economico ed imprenditoriale, delle istituzioni di tutte le parti sociali, delle minoranze etnico-linguistiche, delle comunità religiose, del grande mondo, delle associazioni e del volontariato. Non sarebbe stato possibile gestire la tragica emergenza del terremoto del 1976 e negli anni successivi quella che a buon diritto potremmo chiamare l'epopea della ricostruzione, senza quello spirito unitario e cooperativo in ambito locale e regionale e nel rapporto leale e costruttivo tra comuni, regione, Stato e comunità internazionale. Quando gli altri si sono fidati di noi, la fiducia è sempre stata ricambiata. E poi via via nel consolidare il processo di sviluppo economico e dei servizi alla persona, nel posizionare stabilmente la regione sulla scena internazionale, nell'esercitare con responsabilità e sussidiarietà l'autonomia, la specialità ed il federalismo cooperativo e solidale. In quest'Aula abbiamo sempre creduto nei principi fondamentali della Carta Costituzionale, quali l'autonomia, le minoranze linguistiche e la sovranità nazionale limitata dai trattati internazionali ai quali ci riconduce oggi il Trattato di Lisbona, che considera la sussidiarietà, la potestà legislativa regionale, le autonomie territoriali e locali quali elementi costitutivi delle politiche nazionali ed europee. Poiché principio fondamentale, l'autonomia non è negoziabile. Essa, unitamente alle sue forme e condizioni particolari che costituiscono la specialità, contribuisce al perseguimento degli interessi nazionali. Quanto sperimentato e realizzato in questa regione ne è testimonianza, sol che si pensi al sistema sociosanitario, a quello dei trasporti ed al sistema delle autonomie locali, tutti i settori sotto la piena responsabilità politica e finanziaria della regione, con benefici diretti non solo per il territorio amministrato, ma anche per lo Stato. Nessun privilegio, quindi, bensì applicazione avanzata dei principi di sussidiarietà e della governance multilivello che si esprime nell'azione coordinata dell'Unione Europea, dello Stato membro, della regione e delle autonomie locali, fondata su principi di sussidiarietà, proporzionalità e partenariato. Condividendo la necessità di cooperare tra i diversi livelli di governo, di comporre le esigenze da un lato di uniformità e dall'altro di autonomia all'interno dello Stato e di partecipare con convinzione al risanamento della finanza pubblica, registriamo però troppo spesso una situazione paradossale per la quale, con legislazione statale ordinaria, allo scopo di far fronte alla grave crisi economica della finanza pubblica, vi è una progressiva riduzione dei mezzi di autonomia finanziaria regionale che si traduce in forti vincoli all'azione politica, senza capire che proprio l'autonomia, se ben esercitata, a contribuire al risanamento della finanza pubblica, perché fa gravare su di sé oneri e responsabilità e salvaguarda i principi della democrazia rappresentativa. Pochi mesi fa, signor Presidente, quest'Aula si è espressa in modo chiaro ed unitario in ordine al processo riformatore in atto sul piano costituzionale ed istituzionale. Dopo un dibattito serio ed appassionato da parte di tutti i gruppi politici, abbiamo affermato che l'esigenza di riformare il quadro ordinamentale complessivo è ormai ineludibile, che come Regione Friuli-Venezia Giulia vogliamo ancora una volta contribuire allo sviluppo del nostro Paese, che è possibile utilizzare bene l'autonomia e la specialità, ma che molto resta ancora da fare, che non ci sono privilegi da proteggere, ma solo voglia di lavorare e di crescere, che abbiamo l'ambizione di essere un esempio, come tante volte è accaduto in questi primi 50 anni, e chiediamo solo di essere messi nelle condizioni di farlo. L'orgoglio di oggi è figlio dell'ambizione, del coraggio, dell'ottimismo, dell'intelligenza e dello spirito di intrapresa dei nostri padri, che 50 anni fa, da questi banchi consiliari, iniziarono a costruire ciò che poi sarebbe divenuta per noi una preziosa eredità. Nella circostanza odierna che vuole celebrare un'istituzione e coloro che l'hanno incarnata nei vari ruoli e livelli di responsabilità e dai quali rivolgo un deferente e grato ricordo,
sento anche il dovere di dire che quando la forza propulsiva ed innovativa, la spinta riformatrice e la lungimiranza che tante volte hanno scandito i tempi dell'impegno politico e legislativo hanno lasciato il passo alla quotidianità e alla miopia, quando l'interesse per la collettività è stato talora offuscato da altra, allora vi sono stati momenti in cui il Consiglio regionale si è ripiegato su se stesso. C'è stato anche il tempo degli errori e dell'opacità, ma quel tempo non è qui tra noi. È arrivato il momento di scrivere un nuovo capitolo del grande libro della storia di questa regione, partendo dai tanti momenti esaltanti vissuti in quest'Aula, richiamando i valori di 50 anni fa e rilanciandoli sul piano della modernità, dell'efficacia, della semplificazione, della qualità della nostra azione, facendo tra l'altro tesoro della necessaria e preziosa funzione ausiliaria e collaborativa esercitata dagli organi dello Stato. L'autorevolezza dell'istituzione regionale non può alimentarsi solo dai successi del passato, più o meno recente, ma va costruita giorno dopo giorno sapendo disegnare e gestire un quadro di moderne riforme che sia un'espressione autentica dell'autonomia e della specialità. Le opportunità che il Costituente offrì a questa regione, più che ad altre, sono stati altrettanti talenti. Dobbiamo farli fruttare perché erano e sono preziosi. Direi di più. Poiché la realtà del Paese si è profondamente trasformata rispetto ad allora, può essere ragionevole affermare che tutte le regioni potrebbero avere una loro quota di specialità, inteso come esercizio differenziato ed esclusivo di funzioni sulla base di strumenti pattizi con lo Stato che esaltino il principio di sussidiarietà secondo il quale le decisioni con connesse responsabilità vanno prese a livello più efficace e più vicino ai cittadini. Assieme all'amministrazione regionale siamo quindi pronti ad accettare le sfide del tempo presente, con la nostra specialità da attuare pienamente, ma anche da espandere. Ed in questo senso è grande e decisivo l'impegno della Commissione paritetica. Siamo pronti per i nostri giovani, per le famiglie, per le imprese, per ognuno dei nostri concittadini che ci chiedono riforme, semplificazione amministrativa, trasparenza, innovazione, massima efficacia nell'utilizzo delle risorse pubbliche. Chiedono al Consiglio non solo di fare buone leggi, ma anche di esercitare fino in fondo le funzioni di indirizzo, di controllo, di valutazione dell'impatto della legislazione sulla società regionale. A nostra volta chiediamo che lo Stato, promotore ed artefice, anche in questi giorni e soprattutto in questi giorni, di un grande disegno riformatore, ci consenta di esprimere tutte le nostre potenzialità, il nostro impegno sincero e leale, non è solo per la comunità regionale, ma lo è anche per l'intera comunità nazionale e per quella europea. Consentitemi di terminare ricordando quanto disse il Vescovo di Trieste, Monsignor Santin, il 25 maggio 1964 nel suo messaggio augurale al primo Consiglio regionale. L'utilità del nuovo ente che oggi salutiamo dipenderà da coloro che le genti di questa vasta zona hanno chiamato a formare il Consiglio regionale. Il vostro mandato non è una sinecura, è una croce, cioè un peso ed un impegno, un compito da assolvere con diligenza e coscienza, con rettitudine e spirito di sacrificio. I benefici che si attendono da questo ordinamento regionale non balzeranno dal suolo miracolosamente, ma saranno dovuti al vostro paziente e perseverante lavoro, nel quale cercherete solo il bene di queste terre. E nella ricerca del bene vi guideranno non criteri di parzialità, ma di equità, non il peso del numero, ma l'esigenza ed il privilegio del reale bisogno. Credo che quel messaggio sia ancora oggi attuale. Grazie per l'ascolto.